Acquietati, lucente luna, pur se furtivo guatarmi vedi il suo sguardo, sappi che non è malevolo il mio agire. Cerco nell'algide pupille il segno d'un palpito segreto, il bagliore d'una celata cura, che riaccenda la speranza che sopita abita l'antro più nascosto del mio essere. Un'urgente preghiera mi sale dalle viscere. Calfin si muova nell'accenno d'un sorriso l'angolo remoto delle sue labbra, e sciolga in lacrime dolci la banchisa cor fredda il mio cuore.